Aspettando mio marito, Giardin, mon mari, sempre in ritardo, toujours à l'età. Sono sicura, suis sûre, lui è andato ad abordare qualche altro, il l'alletto a chi è piacere. Sempre in ritardo, sempre a l'età. Dov'è, il l'hù? Ma dov'è, il l'hù? Ma dov'è, il l'hù? Jobbis, oh, zutà viù, j'ai l'isubi d'offmi, tu s'rippisci. Dov'è, c'è stato υptché? Qu'è l'amore, c'è te spicchiai? Che ti spiega, amore? Sono, sono stato a Las Vegas, dissi a lei, a Las Vegas! Non, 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 tu solo, da solo, tu solo. E dimmi, di moi, perché tu hai vestito così elegante, come sono? ma ci sono pensate con qualche altra ma non voglio che lo sono stato lì per noi perchè? perchè Porqua? dimmi di nuovo eh amore mio ho vinto un sacco di soldi a Giacobb e non c'è un po' di argento! Eeeh! Eeeh! E qui, e non c'è, che vorrei che le richesse? On è poco richesse! Eeeh! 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 Buonasera! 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 Sapete chi sono? No Regarde-moi Tu verde, avec le chapeau Avec le moustache Chi sono? L'uomo del pisello Ma no! Non, non! Sono robinuto, Roben de Bois E che vien da la paredre E chiamo! L'uppericchi petare è pover E prendo le ruche Pobre Pobre Si bella C'è le ruche che vu sei riche? Si, lui Si Non bello E che si è poco riche E che si è riche E il cuore E il cuore E il cuore Dove sono i conti dell'obrazio?